Il grufalò. Un giorno un topino allegro e gioioso andò a passeggiare nel bosco frondoso. La volpe lo vide. Che buon bocconcino, pensò osservando il bel topolino. Ciao, topo, lo sai, la foresta è insidiosa. Dai, vieni da me che ti offro qualcosa. Sei molto gentile, ma dico di no, mi vedo per cena con il grufalò. La volpe gli chiese: E chi sarò mai? Ma come? Davvero? Tu non lo sai? A zanne tremende, artigli affilati e denti da mostro di bava bagnati. Dove lo incontri? Accanto alla roccia dell'acqua lisciata. Ah, e a cena divora una volpe impanata. Volpe impanata? Ho da fare! E la volpe sparì senza farsi pregare. Che volpe sciocca, pensate un po'. Crede che esista il grufalò. Avanti andò il topo e incontrò la civetta, che scese dall'albero senza gran fretta. L'uccello pensò: Che dolce spuntino! E senza indugiare si fece vicino. Ciao topo, di un po', stasera sei solo? Ti va una cenetta da prendere al volo? Sei molto ospitale, ma sono impegnato. Dal grufalò a cena sono stato invitato. L'uccello gli chiese: E chi sarà mai? Ma come? Davvero? Tu non lo sai? Aginocchia nodose, terribili unghione, un bitorzolo verde in cima al nasone. Ah, e mangia civette con tutte le piume. Tremò la civetta e vum, volò via come una saetta. Stolido uccello e gran credulone, il grufalò è solo una mia invenzione. Avanti andò il topo nel bosco frondoso, contento, felice, allegro, gioioso. Un grigio serpente spucò tra l'erbetta. Ma guarda quel topo, pensò. Che cenetta! Ehi, topo, che fai solo nella foresta? Dai, vieni da me che facciamo una festa! Sei molto, molto gentile. Ma dico di no, mi incontro per cena con il grufalò. Con il grufalò? Chiese. E chi sarà mai? Ma come? Davvero? Non lo sai? Ha occhi arancioni, la lingua molliccia e aculei violacei sulla pelliccia. E dove lo incontri? Qui, in riva al laghetto. Ah, e adora i serpenti cotti al funghetto. Serpenti al funghetto, e scivolò via tra l'erba fina. Che sciocca la biscia! Nemmeno si sogna che il grufalò è solo una bella menzogna. Oh, ma ecco
ecco che il topo, non molto lontano, si trova davanti un tipo un po' strano, con zanne tremende, artigli affilati e denti da mostro di bava bagnati, ginocchia nodose, terribili unghioni, un bitozzolo verde in cima al nasone, e occhi arancioni, e lingua molliccia, e acule violacei sulla pelliccia. Aiuto! Aiuto! Si salvi chi può! Ma allora esiste il Grufalò? Il mostro esclamò. Ehi, topo, ho fame. Saresti assai buono mangiato col pane. Ti sbagli, mio caro amico, perché io sono la creatura di cui tutti qui intorno hanno paura. Lo so che non sembra, ma non è una bugia. Appena mi vedono, scappano via. E se non ci credi, vieni con me. Ok, disse il Grufalò ridendo tra sé. Avanzarono i due nella foresta ombrosa, finché il Grufalò disse: Ehi, sento qualcosa. Li vide il serpente e rimase di stucco. Gli sussurrò il topo. E non c'è trucco. Crrr, bezzoliere nero! Esclamò la biscia e scivolò via tra l'erba liscia. Il Grufalò fece: Ma è stupefacente. E il topo rispose: Non sono uno che mente. Camminarono i due senza gran fretta, poi il Grufalò disse: Oh, top, una civetta. L'uccello li vide e rimase di stucco. Eccolo lì il Grufalò, e non era un trucco. Ehi, civetta, sei tu! La salutò il topo. Oh, ciao, ciao, caro amico! Ciao! Ci vediamo dopo! Han tutti paura, disse il mostro interdetto. E il topo rispose: Te l'avevo pur detto. Andarono avanti tra l'erba e tra i sassi. Poi il Grufalò disse: Sento dei passi. La volpe li vide e rimase di stucco. Un Grufalò vero e non c'era un trucco. D'un fiato esclamò e in fondo alla tana se ne scappò. Il topo concluse: Beh, lo vedi da te. Qui attorno tutti hanno paura di me. Ma ora mi sa che ho una gran fame. Che voglia di Grufalò col salame. Grufalò, hai detto? Scusa, scusami, ma ho un impegno! E via scappò il mostro senza ritegno. Tra i fiori e le foglie e gli aghi di pino si siede felice il bel topolino. Poi trova una ghianda. Ah, è squisita! Che bella giornata! Che dolce è la vita!